Amici, forse, non c'è più stanco, ma noi non abbiamo talento Ma scherzo un po' con i diroscivi, con gli assassini, ce li hanno paghi tutti i tempi No, in scuola non l'abbiamo fatto io C'è una giustizia, c'è una bottiglia, dammi la mano Io con la bottiglia faccio una pazzia, eh Dici che sono trenta tutti E se non l'è pazzia, questa è un'assunzata Adesso lo ammazzo io, lo faccio un po' lì Ah, bravo, bravo Devi sentire però, io lo ammazzo, è uno di voi due, si accoglie il delitto E poi è mica lei Mennina, sono una mamma mia, io ho già sogno macchiato Quando in galera io non esco più Menni voi siete persone incensurate E poi avete l'attenuto di vostra figlia Rosetta Parete come farebbe un vero padre E una fiera mamma siciliana E che farebbe una fiera madre siciliana? Direbbe sogno stato io E' letto d'onore a voi E' letto d'onore a voi E' letto d'onore a voi E' usata una bozza a bova Se uno cerca di stasar E' la hicitta Ed Buom blindness Una bozza a bova Vi mettono doğrondi la restore E'playo manco Adesso che sali andiamo a運ire No? Ma c'è la restore bubbles Bla000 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 B темMira 2 Bla000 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 C'è nessuno? C'è nessuno? C'è nessuno? Mamma, io mi vergogno, mi vergogno, fatta sì. Bambini, ricordatevi buono, che siamo venuti a fare, mamma, a chi cerca? Who are we looking for? A papà, a papà. Ok, e non appena sentite, bambini, questo è vostro padre, voi che facite? A papà, papà. e chiunque vuoi parlare, vuoi muuuzza, o sennò facete qualche guai la vita ricerca soltanto, papà papà, papà è morta, papà è morta per il resto, vuoi parlare sull'americano, capite? Do you understand? Yes, yes! Ah, come no? Ma io mi vergogno, mi vergogno! Non c'è niente a fare, vergogno da quanto vuoi tu, ma ci notorretti è il dovere che sa di spessare così ma io non bevi tanto, è nato tanto dopo tutto questo tema venga a chiedere su dove è stonora c'è stata la ragione ma quando Luigi non dovessi scappare in Italia chiesto ne aveva cinque anni e chiesto ne aveva nato ancora ma tutti insieme ricordo, bambini, questo non è suo padre papà, papà ma chi lo so? no, no bambini, questo non è suo padre papà, papà ma l'estate, che succede? scusate se c'è stato un equivoco ma amica, picciolino, che snanzonghi papà, papà i patricotti, ma chi siete? a chi cercate? non vi arrabbiate, non vi arrabbiate noi stiamo cercando un certo Gino del Re ci hanno detto che ha la loggia qua sotto si, si, quella loggia, quella che aveva vedete, ora ve lo vado a chiamare grazie, grazie no, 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 aspetta la sforza medica che vi accomodate quello fra poco lo vede riuscire si, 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 accomodateli qua, prego, prego, prego ha la ponte, let's sit down brava, brava, brava andiamo veloci, veloci, veloci e si, non è vero io ho sentito l'ingate, avete detto Gino del Gino del Re il sport, il sport ma sono cose che si dicono ma uno del Fabio lo sparo veramente eh, è quello che non fanno lo scherzo voi la vita sparo veramente i, i, i lo scherzi sono malicchi guardate cosa, le gravi sono in casa la mamma fa diventare gialla la mamma ma non è così faccia la figura di lo scherzo no signore, state mai sentite quella è una punizione che si ammela da quello schifoso, capito? ma è meglio che fanno la metà e lo stiamo, nemmeno io sono cattivo, io sono ma questo pure è buono eh, e permettete mi fanno la cucina a Gino del Re guardate pure si vestivano, si vestivano Agatina, calma non c'è niente vieni a capi gli amici ma non c'è niente no, ma no Agatina, Agatina anche queste le morti in America e le ha lasciate le puzze di petrolio e ciavano in mare reclamando loro e per scherzi ho fatto da riconoscere prima che venne a Cis ma io mi sposa un cattesto raccizzo ma non è che tu che cosa? non è una salita Agatina no, Agatina è morta io sono l'ombra ma voi che ci ha facito? come vi trovate qua? abbiamo fatto la strada a ritrosse Cristoforo Colom from America to Naples Agatina per perdere il giulino per perdere Agatina lontano, stiamo lontano Luigi il vino si facette l'amore si fa odio ma non è un po' cosa se non so se non so o se magari mi ha votato a rincele per tutte le stane quando questi criatori piccinelle parli e nanna ti mandavano roba da loro ma mi mi parlavano di cosa dicevano quando ti mandavano roba da loro ma ben morto ma ben morto e a vostri mamma Ah, ma io non so con luce che hanno chiesto, io non voglio la compassione, poto salvavita giù l'ulto fineccato. Amore, amore, ma che stai dicendo? Tu, scappericolo, a nasconde ti scappa, mio zio ha fatto mandare il nucleo che ti ha ammazzato. Il nucleo non mi ha ammazzato, ma che stai dicendo? Ovvero, che sta facendo la strada di Giuseppe Garibald, from Sicily to Naples? È tutto strada gloriosa, ma non stanno rando queste donche. Ma non stop, secondo Dio, dove va? Il si sanno come chiamano Gino d'Orema, troverò che tutto va. Però, amico, cosa ha già fatto? Io ci arrivo a lei quando ti voglio, non mangio. Agatina, io ti voglio sposare. Agatina! Ma non ti ho parlato francese. Il vino si fa cedo, l'amore si fa odio. Ma dove mangio? Dove è una prima carta ventascita? Ricordate buzza, ricordate buzza. Non la voglio. È l'amore, è l'amore che fa odio così. Ma sapete che Gino d'Alimma ha fatto tutto va? Guarda che hanno girato. Uuuuuh! Ma almeno a parte non so vero la prova che è sticato. Ah, per compassione l'ho fatto, ma io non ti sposo. Ah! Ah! Luigi no! Non mi preoccupate. Mi sposano io. Tu? Ma chi sono? Chi tu mi piace? C'è, voglio dire, mi prendo io. Con lei mi sposa. Oh no! Ma ci lasci la cita perché ti indossi. Bambini! Ecco. Ecco il nostro padre. Bambini! Non lo so io. Oh sì, siamo noi. Bambini! Avete sbagliato padre? L'infame non è questo. Eccolo vostro padre. Bambini! Bambini! Ma che è quello? Magari, non mi piace? Ma non mi chiediamo da papà tutto quanto lo fa davvero schifo ne proprio! Bambini! Ecco! Ecco il nostro padre! Bambini! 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 Bambini la torre di mia sposa! Bambini! Bambini? Sogniamo di Ringsite! Si si, si l'ha promesso, he promised! Si si... Don non c'è un po' forza bisogna telefonare subito in sicilia venga non c'è un linea il tuo corno pazzo sto tutti io ci cucendo per la paligia manca la pupetta la cosa come se devo sentire allora eh bisogna scendere subito bisogna subito telefonare in sicilia bisogna dire che non c'è più mandato eh il cagino d'oreste è sposa però questo lo deve sentire con la tua beva voce va bene? forse andiamo il marito d'oca non può morire voi eh bravi così forse andiamo qua andiamo qua andiamo qua